Ecco il nostro artista al lavoro Stiamo preparando il tutto Guardate qua Sbam Guardate con quale agilità Tira fuori la cera La spalma sulle teste Non si può dire Sta zitto Ci piace toccare le teste Sì Insomma Che si dice Tutto bene Sto video Stai a fare il petto L'ho fatto prima L'hanno fermato Faccio il petto Ecco il nostro batterista Passo e voce Ma devi mettere qui Kiko Metti sta base Ma che c***o Quanto deve far lavorare sto Dit1? È duro è duro È tosto eh Abbiamo un director da addio Quindi viene a fiducia Il set è perfumato Eh il set è Area VIP Backstage Fumatori Come ti stai trovando a lavorare Con Edit1 Mi stai trovando benissimo E trovo che Mancano ancora i bomboni al cioccolato Sono la parte per cui sono venuto qua Io sono un appoggiatore di telefoni in realtà Batterista e appoggiatore di telefoni nel tempo libero Lo faccio da qualche anno mi pare Un lavoro alla fine Un lavoro che funziona E basta Ho interpellato per caso Ho chiesto per caso la tua opinione Vabbè Ciao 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 Kiko Anzi questo oscurecia così Sei un po' zio Allora dovrei fare la canzone Vi consiglio a tutti voi che fate I videomaker E che volete scaricare le vostre musiche sull'iPhone Ma non sapete come farlo E scaricate iDownloads più E vi si aprirà questo meccanismo con le canzoni E da cui potrete andare dell'email E avrete un bottoncino in basso a destra Per poter scaricare l'email direttamente La canzone direttamente sul vostro iPhone Allontanate Avvicinati al microfono appena inizi a cantare Ok Dai Buono buono Devi stare al distante all'inizio No aspetta Oh devo fare una foto Dove vai Lascia Dai ragazzi Su Senti che sto ciccione Sei grosso Sei robusto Ah ma poi sto solo robusto C'ho l'ossa grande Esatto Deve fare tutto uguale La mia gravità È troppo Metti il pezzo Sta di cacciato Dai ciccione Scusa ripeti Ragazzi che vogliamo fare Cazzo se le dispari Allora come dovete farlo Oh oh Boni un attimo fatemi spiegare Bravo Hai capito come Io no Tipo Voleva essere al contrario Cioè tipo Voi due dietro spostatevi così Non è vero è una merda Lui devi stare al centro Tu devi stare al centro Tu di là Io di qua Centro C'è due centri Me fa cacare No dai 2 1 Scorriginate Mi è rimasto male Guardate come sta andando a voltochino a casa Oggi come lo cresce A quel parco Leonardo Ho pensato più o meno alle 7 Non le quasi le 11 Da 4 ore neanche di video Niente Eppure oggi abbiamo girato un video della Madonna 1 live on set Torna vittoriosa La base Oh rega Dai Ciao Ciao Ciao